Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Oggi ho comprato questo pacco da un mio iscritto, Nicolò, l'attenzione, ProCircuit, che dovrebbe montare per il TN, poi non so. E guardate quante corte. Niente, comunque adesso vado a smontare il fianchetto, faccio la prova del sound come adesso e poi facciamo il check sound dopo con questo scarico. Grazie a tutti. Allora ragazzi, con un cacciavite smontate un po' di svito. Me ne sono sporcate per bene. Dai. Ma dico che il toglierlo è facile, è il metterlo che è difficile. Ma vado, metterlo sarà una cazzata. Già fatto, cazzo, già fatto. Sì, sì. Ecco ragazzi, come di dove è uscito. In meno di un minuto, no, due minuti, dai, ci ho messo. Stop? Ora, bisogna rimontarlo sull'R34 o qualsiasi scarico. Questo è giovane, dai. No, ma dai. Non cacciavite di farlo entrare. Non so, devi finire a fare così. Non so se fare... No, dovrebbe. Soprima se lo fai a fare il tuo papà ce la fa. No, ma va. Non so spaccalendo tutto il martello, prendi. Cacciavitino. Vieni dentro. Dai. Spingi. Cazzo, spingi. Lo so, devi dare un meccanico a parte montare. Ma che meccanico? Te lo monta gratis, tanto. Sono io un meccanico. Messo, ragazzi. Meno di 5 minuti, ragazzi. Di mettere l'altro cosino di merda, con la pasta termica. Puliamo, puliamo, che c'è la pasta termica qua. Non andiamo via. Sì che va via. Masticazione. Devo mettere pure io. Si si appiccica il barcioletto. Minchia. Domani arriva pure te. Udm, con l'HGS lui. Non lo so. No, non lo sai. Però forse potrebbe arrivare anche oggi. No, non ti arriva oggi. Eh, perché mia mamma fa che la targa, guardi, te la l'hanno subito, non è che ci impieghi un giorno. Tu vai là, prendi una targa cup, te la registrano e tu vuoi la targa. Quindi ti fai dire domani ce lo dovrei avere. Eh, te l'ho detto. A posto. Vabbè, ora lo pulisco un po' meglio. Sarebbe un cacciavite. Sarebbe un cacciavite. Grazie a tutti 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 Questo qua Questo qua davanti Questo palo della luce Aspetta che... La tua scopietta? No Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti